la mamma è il grande albero dell'amore abbraccia e tiene stretti stretti i suoi piccoli fiori le sue piccole gemme che pian piano sbocciano gloriosi e forti alla vita con meravigliosi frutti li tiene a sé più a lungo che può accarezzandoli coi suoi vitali profumi sussurrando tra le sue fronde storie di vita meravigliose poi uno alla volta si staccano prendono il volo portati dal vento vedranno mondi lontani chissà se nel vento un giorno quando anche loro avranno messo radici ed avranno dato vita a nuove pianticelle chissà se ritroveranno la strada se riconosceranno il loro vecchio stanco grande albero dell'amore di mamma